Scriviamo la nostra storia usando biciclette inseguendo la memoria su strade molto strette su per le salite senza avere una borraccia giù per le discese con il vento sulla faccia perché la bicicletta non importa dove porti è tutto un equilibrio di periodi e di rapporti è tutta una questione di catene e di corone di grasso che lubrifica la vita alle persone come nella vita c'è una ruota che gira una ruota che spinge con quest'aria che tira se una ruota si fora la caduta è sicura una toppa ripara, una ferita si cura non avere paura che se no ti deconcentri devi far coincidere i pesi e baricentri sei l'impegno di una coppia per un singolo momento due le forze in gioco, un solo movimento pedala, insegui la tua storia Czy ovunque vada? pedala Che ha giurato fede eterna alle leggi della fisica Statica, termodinamica, quasi democratica Se quando si ferma si va a ruota libera O pirannica, con la fissa dello scatto Senza i freni che difendono dall'impatto E mansione del pignone fare la ripresa